Per Veneto Sviluppo la Giunta ha annunciato in questi giorni lo sblocco di nuove risorse, però per arrivare alla soluzione del problema, cioè quello di rispondere pienamente alle esigenze della crisi economica che stiamo vivendo in Veneto, ci vuole ancora altro. Ne parliamo con Roberto Fasoli. Avevamo sollevato come gruppo del Partito Democratico il problema che senza fondi Veneto Sviluppo rischiava la paralisi. Avevamo chiesto un incontro, oggi con la Giunta è stato detto che sarebbero stati stanziati dei fondi che permettono a Veneto Sviluppo almeno di procedere fino alla primavera prossima. La soluzione del problema però resta lontana ed è chiaro che è anche legata all'assurdità dei vincoli legati al patto di stabilità che impediscono a una regione come il Veneto di utilizzare le risorse a disposizione. Quindi per un verso la Regione deve destinare tutte le risorse disponibili a fronteggiare le situazioni di crisi, per l'altro deve impegnarsi verso il Governo perché allenti questi vincoli che creano gravissime difficoltà alla nostra Regione.